Non da Parliamo di affari Ecco Oh, beh, grazie infinite È tutto l'inverno che Elka freme per la sua palla È il suo gioco preferito Cosa? Dovresti vedere come ci gioca Scodinzola così tanto che a volte rischia di farmi male Gliela darò non appena la rivedo Bene Se riuscirai a trovare il resto dell'armatura La riparerò per te e lo farò addirittura gratis Meno male che sei stato cauto, fratello Zitto Ha ragione, Mimir, un po' di rispetto Il giocattolino poteva ucciderci tutti C'è mancato poco Non ridere È difficile, fratello Provaci Ok, ok Grazie a tutti